En fait, je ne sais pas grand-chose. In realtà io non so molto. Tout le monde a les mêmes capacités. Tutti hanno le stesse capacità. Toutes ces mémoires Tutte queste memorie de l'humanité, dell'umanità nous les avons tous en nous-mêmes. le abbiamo tutti in noi. À nous de les lire. Dobbiamo imparare a leggerle. Vaste programme. È un programma piuttosto ampio. Bien, c'est un petit peu le travail que nous avons fait È il lavoro che abbiamo fatto en équipe, in squadra, non pas en travaillant sur un mode intellectuel non lavorando in modo intellettuale, de savoir, di sapere, de mettre des hypothèses, di fare delle ipotesi. mais d'essayer de voir quels sont ces courants vitaux In realtà abbiamo cercato di vedere quali sono queste correnti vitali qui animent ces différentes pulsions. che animano le diverse pulsioni. La chance La fortuna que nous avons eue che abbiamo avuto et que nous avons toujours, e che abbiamo sempre c'est d'avoir les outils. è il fatto di avere gli strumenti. On peut mettre une hypothèse Si può fare un'ipotesi d'une pulsion. di una pulsione. Et si vous lisez ce livre, Se leggete questo libro, vous allez dire, peut-être cette relation par rapport à mon père ou par rapport à ma mère, potrete dire, forse questo rapporto rispetto con mia madre o con mio padre, mon père est dans telle position, potremmo dire mio padre è in quella determinata posizione, mais ce n'est pas ça qui est important. ma non è questo l'importante. C'est la manière dont vous réagissez. In realtà la cosa importante è il modo in cui voi reagite. Quelle pulsion vitale vous allez exprimer. Quale pulsione vitale esprimerete voi? Donc c'est là qu'il va falloir chercher. È questo che bisognerà cercare. Et dans ce livre, vous allez voir effectivement E in questo libro proprio potrete vedere, des descriptions assez précises. avrete delle descrizioni abbastanza precise. Mais ce qui est très intéressant aussi, c'est que Ma c'è un'altra cosa molto interessante, ovvero dans toutes ces, je vais dire démonstrations, montrations, on ne pourrait pas dire, on essaie de montrer quelque chose. in tutte queste dimostrazioni o mostrazioni, nel senso che mostriamo qualcosa, Donc on va mettre une hypothèse quindi facciamo un'ipotesi d'une pulsion vitale. di una pulsione vitale. On peut la comprendre, Possiamo capirla, puisqu'il suffit de lire le livre perché basta leggere il libro, et de dire, tiens, ma relation par rapport à cette personne, c'est plutôt tel type de relation. e quindi leggendo potremmo dire, rispetto a quella persona forse io mi pongo così, ho questo tipo di rapporto. Mais on peut se tromper. Ma possiamo anche sbagliarci, Et on se trompe. e ci si sbaglia. Et ça, c'est génial. E questo è fantastico. Plus on se trompe, Più ci sbagliamo, plus on a une possibilité d'avancer. e più abbiamo la possibilità di fare passi avanti, Parce qu'on a mis en relation certains éléments, perché abbiamo messo in relazione alcuni elementi, on met cette hypothèse de travail, facciamo un'ipotesi di lavoro, on a les outils pour vérifier, abbiamo gli strumenti per verificare l'ipotesi c'est faux. e scopriamo che è falsa. Génial. Fantastico. La projection n'était pas juste. Quello che abbiamo proiettato non era giusto. Bon, pas grave. Non importa. Donc si c'est pas tout à fait ça, Se non è esattamente quello che pensavamo, qu'est-ce que ça pourrait être? che cosa potrebbe essere? Allez, deuxième hypothèse. E facciamo una seconda ipotesi. Et on fait la même expérience. E si rifà lo stesso tipo di esperimento. Et c'est encore faux. E ancora una volta sbagliamo. Quelquefois, on réussit tout à fait du premier coup. À 70%, Spesso si riesce ad avere successo al primo colpo, al 70% dei casi, en fonction d'un interrogatoire précis. avendo una domanda ben precisa. Donc on va essayer de voir quel est le système comportemental, par exemple, de son père, Per esempio, cerchiamo di capire il sistema comportamentale del padre et de voir par rapport à cet homme, quelle est, nous, notre pulsion. e cerchiamo di capire qual è la nostra pulsione. C'est une pulsion de rentrer dans sa projection, Cerchiamo, quindi usiamo una proiezione, entriamo nella sua proiezione, questa pulsione, donc on adhère à ce qui nous projette.
Quindi aderiamo a quello che il genitore proietta su di noi, ou au contraire, o al contrario, on n'accepte pas. non accettiamo. On dit non, Diciamo no, une manière d'exister, un modo di esistere, on s'est mis neutre, siamo neutri, neutre, ou alors on va chercher les étoiles, o forse andiamo in cerca delle stelle, mystique. mistico, Ouais, c'est une échappatoire. è una scappatoia. Ou alors on va réagir. Oppure reagiamo. Votre père voulait une fille, Il padre voleva una bambina vous êtes un garçon. e siete un maschio, Catastrophe. una catastrofe. Comment réagir? Come reagire a questo? Vous rentrez dans son système, Entrate in quel sistema, au lieu d'exprimer votre réalité profonde, invece di esprimere la vostra realtà profonda, vous l'avez exprimé autre chose. esprimete quindi un'altra cosa diversa Pour être reconnu, per poter essere riconosciuti, mais aux dépens de votre existence. ma questo alle spese, facendo la vostra esistenza ne farà le spese. Et on peut être dans cette attitude pendant 10 ans, 20 ans, 30 ans, 40 ans, 50 ans, 60 ans. E potete andare avanti con questo tipo di atteggiamento per 10, 15, 20, 30, 40 anni, 50, 60. Et oui, pourquoi pas. Et dans une souffrance d'une existence, E quindi nella sofferenza di un'esistenza, d'une non-réalisation de soi-même. di una non realizzazione di voi stessi. Donc vous voyez qu'en fait, aujourd'hui on parle beaucoup du genre. Oggi si parla molto di genere. C'est-à-dire que normalement, à la naissance, Alla nascita di solito un garçon, une fille. c'è un bambino o una bambina, Mais le milieu va être tout à fait un élément extrêmement important ma l'ambiente circostante è un elemento molto importante auquel il va falloir nous adopter. al quale dobbiamo adattarci. C'est-à-dire s'adopter soi-même dans sa réalité, Dobbiamo adottare noi stessi nella nostra realtà, dans son expression et dans sa projection. nella nostra espressione e nel nostro modo di proiettarci. Et vous voyez qu'il y a quelque chose quand même derrière de c'est très intéressant, C'è una cosa dietro molto interessante. parce que cette pulsion vitale, Questa pulsione vitale, le point de départ de cette pulsion vitale est très profonde. il punto di partenza della pulsione vitale è molto profondo. On n'en parlera pas aujourd'hui. Non ne parleremo oggi, Mais il était intéressant de se rendre compte ma è interessante rendersene conto. que dans des milieux totalement défavorisés, In ambienti assolutamente sfavorevoli il peut y avoir des réactions d'existence pulsionnelle ci possono essere dei comportamenti di reazione pulsionale qui sont en fait des éléments qui vont permettre à quelqu'un de se construire, che daranno la possibilità a una persona di costruirsi, mais pas toujours de se construire dans sa réalité profonde, ma non sempre di costruirsi nella propria realtà profonda, parce que de toute façon, toutes ces informations, elles existent en lui. Puisque nous avons des outils, perché abbiamo degli strumenti, il suffit d'utiliser certaines séquences basta usare delle sequenze et de dire e dire c'est faux è sbagliato ou c'est juste. oppure è giusto. Parce que lorsque l'on va trouver une séquence, Perché quando troviamo una sequenza di oligoelementi, eh bien effectivement, elle est révélatrice d'un problème questa ci aiuta a rivelare in realtà un problema duquel on peut sortir. dal quale però possiamo uscire. Et le mérite de Christina Il merito di Cristina a été de trouver les mots è stato quello di trovare les mots simples pour pouvoir l'exprimer. le parole semplici che potessero esprimere tutto questo. Quant à Fabio, lui, il nous a donné un cadre Fabio Milana ci ha dato un quadro generale, beaucoup plus général molto più generale, par rapport à cette complexité rispetto a questa complessità pour pouvoir exprimer ce travail. per esprimere questo lavoro. Donc moi, je vous conseille de lire ce livre. Io vi consiglio di leggere questo libro, Mais ce qui est intéressant en lisant ce livre, ma la cosa interessante leggendo questo libro c'est qu'on peut accéder à une connaissance è che possiamo accedere a una conoscenza de cette expression de l'humain.
dell'espressione dell'umano. Pourquoi? E perché? Parce qu'il y a les outils. Perché ci sono degli strumenti.